Ciao ragazzi, oggi smontiamo questo Dell Latitude E5440 e vi faccio vedere come accedere all'hard disk, alla RAM, alla scheda wifi eccetera eccetera. Allora, abbiamo tolto la batteria, rimuoviamo le viti che troviamo nel case. Vediamo se no, non esce il lettore. Ok, per aprire la scocca infiliamo un sesamo nella fessura e facciamo leva per sbloccare tutti i vari gancetti. Ora possiamo sollevare. Allora, qui è tutto a portata di mano. Abbiamo qui la batteria CMOS, quella che tiene l'orario. Se vogliamo sostituirla, stacchiamo questa flat, questo connettore. Le RAM le troviamo qui. Abbiamo delle RAM di tipo DDR3L, quindi sono quelle là a basso voltaggio. L'hard disk, in questo caso è un SSD da 2,5 pollici, eccolo qui. Quindi per sostituirlo tiriamo questo, prendiamo quello nuovo e lo mettiamo qua dentro. Qui abbiamo il modulo wifi, abbiamo un doppio modulo wifi, vediamo, forse uno è bluetooth e uno è wifi, sembrano tutti e due wifi. E questo è l'interno del portatile. Spero che questo video vi sia stato utile. Ciao e alla prossima.